Rieccoci quest'oggi con un nuovo video e come potete vedere con i Knights Templar Tarot che hanno ovviamente un taglio fortemente maschile, di conseguenza quest'oggi cercheremo di indagare qualcosa in più per quanto riguarda appunto il cuore, il pensiero, l'amore, l'interiorità e anche le sofferenze appunto di un'energia maschile, un vostro ex, ovviamente persona che avete amato, con la quale appunto c'è stata una storia che poi è finita e ad oggi siete qui ovviamente con me e i nostri immancabili tarocchi per chiedere appunto agli arcani se questa persona ha sofferto proprio per avervi perso. Quindi se anche, perché no, dei rimorsi, dei rimpianti, sensi di colpa nei vostri confronti per come è finita la vostra storia, per le motivazioni che hanno portato appunto alla chiusura della vostra storia. Cerchiamo di capire ad oggi questa persona che cosa però pensa e prova per voi tutt'oggi, nonostante appunto la vostra chiusura. Cerchiamo di capire se vi pensa, se vi desidera ancora, se ha modo di pensarvi intensamente, magari anche di rivedervi, di riprovare determinate emozioni. Cerchiamo di capire anche che intenzioni ha, quindi nel caso in cui abbia voglia di rivedervi e risentirvi e ovviamente anche come agirà in futuro. La lettura che io andrò ad utilizzare quest'oggi è una lettura tipica dei ritorni che appunto prevede 10 carte, 5 posizioni, quindi 5 coppie appunto di carte, i cui significati vi spiegherò appunto man mano dopo aver mescolato il mazzo. Aperta e chiusa parentesi, come sempre in descrizione vi appunto lascio il link di un mio video precedente in cui appunto descrivo in maniera piuttosto dettagliata appunto questo meraviglioso mazzo, un mazzo veramente molto bello che ci riporta ovviamente iconograficamente ai tempi delle crociate. Dunque, possiamo appunto per il principio di sincronicità iniziare a mescolare appunto il mazzo dei Knights Templar Tarot e per il principio di sincronicità appunto per chiunque incappi in questo video o lo scelga appositamente, cerchiamo di capire se il vostro ex vi pensa ancora e soprattutto in che modo questa persona vi pensa, cioè se ha rimpianti, se ha rimorsi, se ha sofferto per la vostra lontananza, se ha compreso i propri errori, se ha riflettuto. Questa persona cerchiamo di capire che cosa ha intenzione ovviamente di fare e che cosa accadrà in futuro, quindi come agirà. Vediamo un po'. Perfetto. Perfetto, dunque come sempre ovviamente allontano momentaneamente, solo ovviamente momentaneamente dal tavolo di stesa il resto del mazzo e come potete vedere appunto questa è una disposizione che io ho già usato ovviamente sul canale, che appunto prevede l'utilizzo di 10 carte come vi dicevo poco fa, ovvero appunto l'utilizzo di 5 coppie appunto di carte. In prima posizione cerchiamo di capire la vera personalità di questa persona, come ha reagito appunto
alla sofferenza. In questa posizione cosa pensa di voi, cosa prova eventualmente ancora per voi. In quest'altra posizione che cosa ha intenzione di fare, quindi come si muoverà nel tempo. In questa posizione fondamentale il consiglio degli arcani, cosa dovreste e non dovreste fare, e in posizione centrale ovviamente il responso e l'esito finale. Dunque, possiamo appunto iniziare ovviamente dalla prima coppia di carte, quindi cerchiamo di capire questa persona come ovviamente ha reagito di fronte all'avervi perso. Vediamo un po', e qui abbiamo il 9 di pentacoli e qui abbiamo il re di spade. Allora, questa persona ovviamente è assolutamente convinta che comunque voi abbiate un'altra persona. Questa persona, appunto, quest'uomo sa che sicuramente le possibilità che vi abbia perso sono molto elevate, dà praticamente, direi, per scontato che voi abbiate un'altra persona o che voi abbiate avuto un'altra persona comunque al vostro fianco, o che comunque qui ci sia un re di spade, cioè un concorrente o rivale molto forte e agguerrito. Il 9 di pentacoli è una carta che ovviamente parla però di sicuramente tempistiche lunghe, quindi questa persona ovviamente sa che il rapporto con ovviamente voi non è del tutto finito, perché comunque vedete la possibilità di cogliere ancora qualche occasione ovviamente c'è, ma l'occasione è bloccata, vedete, dal re di spade, che è una carta appunto successiva al 9 di pentacoli. Quindi in questo caso lui ha, diciamo, una visione piuttosto pessimistica in questo momento del vostro rapporto, quindi lo vede irrecuperabile, perché ovviamente appunto vede questo rivale o immagina che ci sia questo rivale che in qualche modo possa, diciamo, bloccare qualsiasi suo tentativo. Quindi non vi nego con il 9 di pentacoli che comunque il pensiero di in qualche modo forzare la mano e arrivare di nuovo a voi c'è stato, ma ovviamente è un tentativo, anche semplicemente un pensiero di tentativo bloccato da questo re di spade, d'accordo? Quindi questa è una persona che ovviamente in qualche modo con il 9 di pentacoli ha reagito isolandosi, perché le carte di grado nono rappresentano l'isolamento, la solitudine, cioè può essere anche la classica persona circondata da 3000 persone, ma comunque interiormente è una persona terribilmente sola. È una persona che in qualche modo ha cercato una riflessione, perché ovviamente è una carta appunto di grado nono, che si rifanno ovviamente numerologicamente al nono arcano maggiore, cioè l'eremita, che è ovviamente la carta della riflessione profonda. Quindi questa persona ha riflettuto sull'avervi perso, però non è una persona che, diciamo, si è mai particolarmente disperata, proprio in virtù, 9 di pentacoli, di questo pensiero che lo ha sempre portato ad immaginare comunque di potervi, se non altro, riparlare e rivedere. Cioè un filo di speranza in questa persona c'è sempre stata e c'è tuttora nel presente. Quindi è una persona che comunque immagina che nonostante delle eventuali difficoltà o ritardi, prima o poi qualcosa riaccadrà fra di voi. Ovviamente però qui c'è un ostacolo ed è un ostacolo importante, un ostacolo diciamo anche pericoloso, perché il re di spade è un nemico da non sottovalutare. Ora, il re di spade può essere non necessariamente solo un rivale, generalmente, diciamo nel 99% dei casi è un rivale, cioè lui immagina che voi abbiate qualcun altro al vostro fianco, ma il 9 di spade può rappresentare ovviamente anche non necessariamente qualcuno con il quale voi abbiate ad oggi o potreste avere una storia. Potrebbe essere un genitore, per esempio, un papà che avversa questa relazione. Oppure il 9 di spade potrebbe appunto essere un amico, potrebbe essere un fratello, quindi qualcuno che, diciamo,
durante la vostra separazione, il vostro allontanamento, ha preso decisamente la vostra e le vostre difese. D'accordo? Quindi qui c'è un nemico, c'è un rivale, quindi qualcuno che lui teme ed è un'energia maschile, re di spade, piuttosto adulta, proprio perché è un re. I re generalmente si attestano dai 40-45 anni in su, quindi comunque una persona adulta, è una persona matura, che lui vede come molto severa e giudicante, è una persona che può diventare, se fatta molto arrabbiare, particolarmente ostile e pericolosa. Quindi vede in questa persona un blocco enorme. Quindi una persona che comunque potrebbe anche in futuro appunto mettergli i bastoni tra le ruote nel caso in cui lui voglia appunto tornare. Perché vi ripeto che qui la riflessione e il pensiero di voi comunque c'è e c'è stato, d'accordo, questo pensiero, e anche il desiderio di tornare, perché parliamo di pentacoli, quindi comunque c'è anche un desiderio fisico di voi, un desiderio materiale di voi, però il re di spade comunque in qualche modo è un po' come una sorta di fumo negli occhi, cioè nonostante lui voglia, diciamo, procedere lungo la via del ritorno, in questo caso questo re di spade lo spaventa. Ora, vi ripeto, sicuramente per rispondere alle domande iniziali della stesa ha riflettuto, sì, è dispiaciuto per avervi perso, assolutamente sì. Diciamo che però il 9 di Pentacoli non parla di particolari rimorsi, sensi di colpa e rimpianti, cioè è una persona che ci ha riflettuto, ci ha ragionato su parecchio, però ovviamente non si è, diciamo, proprio strappata i capelli questa persona, cioè è stata male, si è isolata, ha riflettuto, vuole tornare da voi, il pensiero che tra voi possa rinascere qualcosa anche in un lontano futuro c'è, nonostante, diciamo, abbia paura e timore di questo rivale o comunque di questo re di spade così cattivo e agguerrito. Ma, vi ripeto, comunque non è un 9 di spade, d'accordo? Non è un 8 di spade, è una riflessione concreta, compiuta, razionale, ma composta, d'accordo? Quindi questa è una persona che sicuramente ha riflettuto, però in qualche modo ha dato più peso, diciamo, a livello mentale a una progettualità futura piuttosto che fermarsi a pensare a ciò che effettivamente è accaduto. Quindi la risposta alla domanda ha rimorsi, ha rimpianti? No. Ci ha pensato? Sì. Ha riflettuto? Sì, però è una riflessione votata alla concretezza, al futuro, al far ripartire qualcosa in riferimento al vostro rapporto, a questo re di spade che lui teme particolarmente, però non ha tanto riflettuto sul passato, cioè su cosa sia realmente accaduto fra di voi. Non ha molti rimpianti, non ha sensi di colpa. Questa è una persona che tende a guardare sempre troppo al futuro e quindi riflette un po' troppo poco anche, magari eventualmente, su suoi eventuali errori. D'accordo? Quindi sì, è una persona che si è isolata, ma ovviamente è una persona che comunque non ha mai perso le speranze di poter riprendere il rapporto con voi. D'accordo? Quindi è una persona direi molto concreta, che però a mio avviso, diciamo, risulta particolarmente deficitaria per quanto riguarda comunque un esame di coscienza. Cioè, che il 9 di Pentacoli ovviamente non rappresenta, Quindi sicuramente la riflessione c'è, però una riflessione ovviamente più concreta, volta al futuro, all'ottenere un risultato pratico, ma non a ripensare per esempio al male che possa avervi causato, alla sofferenza che possa avervi causato. Cioè questa è una persona che cerca di andare subito avanti, no? Di superare in maniera forse anche un po' troppo veloce e un po' superficiale ciò che è accaduto. Cioè si ferma poco, diciamo, a pensare anche alle sue stesse responsabilità. Vediamo dunque in questa seconda posizione invece che cosa lui pensa ad oggi di voi, quindi ovviamente che immagine ha di voi.
Vediamo un po', qui abbiamo il re di bastoni, vi desidera enormemente, e qui abbiamo il 4 di coppe. Allora, sicuramente dopo aver, diciamo, chiuso la storia con voi, questa persona ovviamente non ha goduto dei piaceri della vita. 4 di coppe ovviamente parla appunto di una persona che è, diciamo, eroticamente ma anche sentimentalmente annoiata. Quindi è una persona che comunque è molto attratta da voi, re di ovviamente bastoni, è una persona che vi desidera molto fisicamente, a cui piacete molto ovviamente fisicamente. È una persona che chiaramente, vi ripeto, subito dopo comunque la vostra chiusura, la rottura del vostro rapporto, non è una persona che si è data la pazza gioia, obiettivamente, ossia sì, può aver conosciuto sicuramente altre persone, perché il re di bastoni non è generalmente un uomo che passa inosservato, quindi sicuramente è una persona anche corteggiata, potrebbe aver avuto ovviamente altre esperienze, non ve lo nego, perché comunque il re di bastoni è un uomo molto legato alla sessualità, quindi sicuramente potrebbe aver avuto o avere comunque delle frequentazioni, però ovviamente situazioni che non gli hanno lasciato nulla da un punto di vista sentimentale, cioè questa persona ad oggi è innamorata di qualcun altro? No. Può aver avuto, diciamo, rapporti comunque o conoscenze con altre donne? Assolutamente sì, perché è un re di bastoni. Però vi ripeto, oltre quello non è mai andata, questa persona. È chiaro che in voi ovviamente invece vede una completezza molto differente, perché ovviamente per voi il re di bastoni prova, oltre che attrazione, anche una pienezza sentimentale, perché i re rappresentano ovviamente generalmente appunto la maturità e vi ripeto la completezza, quindi in realtà questa persona si sente e si vede, si immagina ovviamente ancora completa solo al vostro fianco. Però ovviamente qual è il problema? Il 4 di coppe che blocca appunto l'iniziativa del re di bastoni. C'è sempre qualcosa che lo blocca, qui il re di spade, qui il 4 di coppe, cioè il rifiuto. Ossia questa persona ovviamente teme che nel caso in cui si possa comunque riavvicinare a voi, ci sia da parte vostra appunto un rifiuto nei confronti ovviamente di una sua eventuale proposta. Il 4 di coppe infatti rappresenta chi in qualche modo, vedete, allontana, vedete, un'offerta. Quindi comunque il rifiuto di beni materiali. Dunque, in questo caso, appunto, questa donna sta cercando di portare aiuto e abbeverare, appunto, questo cavaliere, che in realtà invece rifiuta quello che gli viene offerto. Quindi questa persona dà per scontato che comunque, dal vostro punto di vista, oltre alla presenza di questo comunque re di spade, ci sia anche una non volontà nel in qualche modo rimettervi in gioco e ritornare con lui o anche semplicemente, diciamo, riaccettare qualsiasi offerta. Quindi in un certo senso, diciamo, questa persona si sente comunque in difficoltà perché teme di aver perso ovviamente anche quel fascino o comunque quella piacevolezza che in passato aveva invece esercitato su di voi. Cioè questa persona teme di non piacervi più, anche proprio da un punto di vista fisico, da un punto di vista estetico, e quindi teme comunque il rifiuto da un punto di vista proprio fisico ed erotico. Vi ripeto, il re di bastoni dà molta importanza all'aspetto materiale di un rapporto e ovviamente la motivazione che potrebbe in questo momento spingerlo a tornare da voi è primariamente il desiderio fisico. Ovviamente teme un 2 di picche, ma in cosa, in quale ambito? Proprio in questo, cioè eventualmente nel desiderio fisico, cioè teme che voi non vogliate più nemmeno avvicinarvi a lui, nemmeno avere un contatto proprio fisico con lui. E quindi vi sente, vi percepisce molto distaccate, molto lontane. Quindi vi ripeto, sicuramente è una persona che vi pensa, è una persona che vi desidera,
ed è una persona che esteticamente vede comunque in voi la sua donna ideale o comunque la sua compagna ideale. Però, vi ripeto, da parte vostra questa persona pensa, immagina e percepisce comunque un rifiuto dettato proprio dalle coppe, cioè da una mancanza non solo di attrazione, ma in qualche modo da una mancanza anche di, diciamo, spinta emotiva che possa in qualche modo portarvi ad accettare eventualmente qualsiasi sua offerta, d'accordo? Quindi è una persona che ovviamente percepisce 4 di coppe, una disarmonia ancora ovviamente profonda fra di voi, un distacco, quindi un allontanamento ancora presente ovviamente in essere e di conseguenza questa persona si ferma. Quindi sicuramente fantastica su di voi, cioè sicuramente a livello ovviamente estetico voi gli piacete molto, però ovviamente è una persona che vi sente, vi percepisce ovviamente molto distanti rispetto a lui e tema il classico 2 di picche, d'accordo? È chiaro che però il 4 di coppe parla sicuramente di, vi ripeto, irrequietezza, quindi sicuramente è ovviamente una persona che nel vedervi o anche semplicemente nell'avere notizie di voi si sente comunque particolarmente, diciamo, toccato e anche, diciamo, eccitato, perché no? Però ovviamente vi ripeto anche infelice, proprio perché sa o comunque vi sente, vi percepisce lontane ormai da lui. Il 4 di coppe parla anche di rancore, parla anche di discordie, parla anche di comunque addirittura avversione. Cioè questa persona ovviamente pensa che voi siate ancora molto arrabbiate con lui, che non siate riuscite comunque a perdonarlo. Teme comunque di, per esempio, riaffacciarsi alla vostra vita e non solo ricevere un 2 di picche, ma anche di innescare, diciamo, dei processi che portano a nuovi litigi, discordie, confronti aspri e quindi appunto infelicità. Quindi diciamo in questo momento questa persona diciamo che sente ancora molto profondamente da parte vostra l'allontanamento proprio emotivo, perché parliamo di coppe, e quindi comunque anche la necessità in questo momento, nel momento presente ovviamente, di rimanere fermo. Quindi non c'è soltanto questo re di spade a bloccare una sua eventualità futura, ma ovviamente anche un'idea ben precisa del vostro stato d'animo. Cioè questa persona dà per scontato non solo che voi abbiate qualcun altro al vostro fianco, ma anche che voi non ne vogliate più sapere, che lui non vi interessi più, che lui non vi piaccia più fisicamente, che non siate più attratte ovviamente da lui e che proviate del rancore ovviamente nei suoi confronti. D'accordo? Quindi sicuramente è una persona che addirittura ha pensato di poter essere odiata da voi, perché il 4 di coppe, in accezione anche negativa, ha come significato proprio l'odio, il disprezzo, proprio il fastidio, l'avversione. D'accordo? Quindi in qualche modo si sente rifiutato, diciamo, da voi e percepisce ancora dell'astio da parte vostra. D'accordo? Quindi teme in questo momento di non riuscire ancora a risanare il passato, a guarire le vostre ferite. Dunque, ora passiamo ovviamente alla terza coppia di carte, cioè che cosa questa persona ha intenzione di fare e come si muoverà ovviamente nell'immediato futuro. Qui abbiamo il 4 di spade e in questo caso ovviamente l'imperatrice. Allora ragazzi, questa è una persona che in futuro comunque ha intenzione, vi ripeto, di muoversi, perché l'imperatrice comunque parla di evoluzione, il terzo arcano maggiore che appunto numerologicamente ci riporta appunto al superamento del numero 2, quindi di una situazione di staticità e ovviamente di stagnazione. È chiaro però ragazzi che
il 4 di spade ci parla anche di un bisogno che questa persona sente profondamente dentro se stesso, ve l'ho detto poco fa con il 4 di coppe, bisogno di guarigione. Cioè questa persona, ovviamente, come vi dicevo anche nella prima coppia di carte, non si è mai veramente fermata a pensare e a riflettere su ciò che è stato il vostro rapporto. È una persona che ha cercato, diciamo, anche forse di non soffrire troppo, immergendosi completamente nel futuro, immaginando, diciamo, di nuovo forsennatamente di poter tornare da voi. Questa persona ha dimenticato il passato, lo ha fatto per proteggersi. Non ha voluto pensare, diciamo, alle situazioni più dolorose e aspre del vostro rapporto, quindi anche a sue responsabilità, semplicemente con un colpo di spugna, pensando e dicendosi: sì, ma tanto prima o poi ritornerò da lei, tanto prima o poi la situazione riprenderà. Ecco, questo pensiero gli è servito per andare avanti, per non soffrire. Però purtroppo, prima o poi, il karma impone un fermo, un blocco. E questo blocco, che non c'è stato sino ad ora, ci sarà in futuro. Perché qui c'è il 4 di spade. Questa persona sarà obbligata a fermarsi e a pensare. Vedete? 4 di spade si riferisce proprio a chi ha bisogno di recuperare da un dolore e da delle ferite di cui nemmeno lui era quasi a conoscenza, che non voleva sentire. Ebbene, ahimè, questa persona sarà costretta, prima o poi, però, a guardare in faccia la realtà. Quindi, nei suoi pensieri non ci saranno più speranze, non ci sarà più un rivale, non ci sarà più la paura famosa del 2 di picche, bensì questa persona inizierà finalmente ad avere consapevolezza di ciò che è accaduto, del distacco, di quello che ha portato alla vostra separazione, al vostro allontanamento. La carta precedente al 4 di spade è il 3 di spade, che parla appunto di un dolore che si faceva fatica a in qualche modo superare. Ecco, questa persona ovviamente dovrà fermarsi, guardare in faccia ciò che è accaduto, sentire, toccare profondamente con mano il dolore vero per avervi perso, attraversare un periodo di guarigione e poi decidere per una evoluzione nei confronti del vostro rapporto. Per il momento questa persona non ha ancora fatto questo percorso, non ha ancora superato il lutto per il vostro allontanamento, perché questa persona ha sempre cercato di non pensare al vostro allontanamento, cercando di ripetersi davanti allo specchio 100.000 volte: sì, ma tanto prima o poi torneremo insieme. Quindi questa persona ha cercato di imbrogliare in realtà la propria interiorità per cercare di non soffrire. Ha coperto il proprio inconscio, diciamo, con menzogne di tipo ovviamente razionale, proprio per evitare in qualche modo di pensare, di fermarsi a riflettere. Quindi questa persona ha negato la realtà, ciò che è accaduto, ciò su cui può aver commesso gravi errori, e quindi obiettivamente questa persona ha illuso semplicemente se stesso. Ha contribuito a farsi ovviamente del male. D'accordo? Quindi ha riempito, diciamo, la propria anima di menzogne per non pensare a quello che realmente invece possa essere accaduto fra di voi, di grave e di doloroso, che lui non voleva sentire. Ecco perché era così proiettato ovviamente sul futuro, no? Perché guardare indietro lo avrebbe ovviamente fatto soffrire troppo. Ebbene, prima o poi arriva però il momento in cui ovviamente l'inconscio però chiede pegno e quindi prima o poi la verità viene a galla. Quale verità? Dell'avervi perso, di aver commesso errori, dell'aver magari anche essere stato responsabile della vostra chiusura, dell'allontanamento fra di voi.
di tutto il male che magari vi siete fatti reciprocamente, delle parole grosse che sono volate, dei comportamenti sbagliati suoi o anche ovviamente vostri, Cioè questa persona prima o poi si dovrà fermare, ragazzi. E quando questo avverrà non sarà ovviamente un momento particolarmente gioioso per lui. Quindi tutte queste speranze, grandi progetti cadranno. Ma questo percorso non è ancora stato fatto da parte di questa persona, non si è ancora fermata ovviamente a pensare. Vi ripeto, ha riempito di menzogne la propria interiorità e quindi chiaramente questa persona arriverà ovviamente al momento della verità. Quale verità? La verità dell'avervi perso anche per sue responsabilità e quindi a seguito di questo momento finalmente di verità ovviamente avrà poi bisogno di riprendere le proprie forze e ovviamente di in qualche modo attraversare un ulteriore momento di guarigione. Guardare in faccia la sofferenza non è semplice per nessuno e ovviamente non lo sarà neanche per questa persona. Quindi il 4 di spade parla proprio del bisogno di andare a recuperare forze psichiche e anche probabilmente fisiche che ovviamente saranno necessarie per andare avanti e anche, magari perché no, per mettere appunto in moto, no, quei processi di in qualche modo riavvicinamento e ricontatto che questa persona ha sempre ben avuto in mente nei vostri riguardi. Ma prima di fare questo, questa persona deve in qualche modo fermarsi a pensare, a riflettere seriamente però, guardare in faccia ciò che è accaduto e quindi solo dopo finalmente attraversare il percorso di guarigione, di superamento del lutto e del dolore e ovviamente poi di conseguenza tornare veramente da voi o comunque tentare se non altro di portare a evoluzione il vostro rapporto. Ma prima qui c'è ovviamente un percorso lungo che questa persona sino ad ora non ha ancora fatto. D'accordo? Quindi questa persona deve ovviamente ancora attraversare un percorso piuttosto lunghino, perché tra l'altro le spade hanno ovviamente tempistiche sempre lunghe, un percorso di guarigione che ovviamente gli permetterà di recuperare. D'accordo? Recuperare forze, ma anche verità. D'accordo? Questa persona ha vissuto per giorni, mesi, settimane, magari anche anni, a seconda ovviamente di quando sia avvenuta la vostra chiusura, in una sorta di, diciamo, limbo, un limbo fatto di autoinganno, per cui si raccontava razionalmente delle verità che ovviamente poi in realtà non corrispondevano effettivamente a ciò che possa essere accaduto. Lo faceva per non soffrire, chiaramente, per proteggere se stesso, ma si è raccontato di tutto, Quest'uomo, è arrivato a raccontarsi le più grandi menzogne, del tipo, sì, prima o poi io e lei torneremo insieme, lei mi riaccoglierà a braccia aperte, dimenticherà tutto. In realtà evidentemente qui c'è qualcosa che ovviamente questa persona deve ancora ricordare, una sorta di amnesia protettiva, che però prima o poi, ragazzi, vi ripeto, ovviamente la verità poi chiede pegno, Dunque, sicuramente, ovviamente la carta dell'imperatrice però fa ben sperare, perché comunque parla di ricontatto, parla comunque di evoluzione. Attenzione però che ovviamente la carta dell'imperatrice ci ricorda quello che vi ho detto con il re di bastoni. Cioè questa è una persona che comunque potrebbe avere al suo fianco un'altra persona o comunque potrebbe in qualche modo avere una o più frequentazioni aperte. Quindi sicuramente nel caso in cui questa persona voglia ricontattarvi e nel caso in cui voi accettiate un ricontatto, attenzione che questa persona potrebbe avere qualcun altro al suo fianco, perché vi ripeto che il re di bastoni difficilmente, diciamo, riesce a fare una vita particolarmente ascetica,
Quindi sicuramente è una persona che, diciamo, qualcuno ha avuto e magari anche ha al suo fianco, perché l'imperatrice può parlare proprio ovviamente anche di questo, d'accordo? Però vi ripeto, è una persona che comunque ha ancora intenzione in qualche modo di sbloccare la situazione e ovviamente di contattarvi e ovviamente di ricontattarvi. Ma vi ripeto, qui ragazzi le tempistiche sono sicuramente allungate dal 4 di spade, perché vi ripeto le spade hanno tempistiche molto lunghe generalmente, quindi non stiamo parlando di qualche giorno, qualche settimana, quindi qui la situazione è ovviamente più lunga, ma perché vi ripeto, questa è una persona che deve fermarsi ancora a riflettere. Deve guardare in faccia al dolore questa persona e deve ancora ovviamente attraversare un momento di guarigione interiore ovviamente importante, d'accordo? Ora vediamo in posizione chiaramente centrale, quindi affrontiamo prima questa coppia rispetto ovviamente a quest'ultima, proprio perché cerchiamo di capire a questo punto appunto il responso, cioè l'esito finale, cioè se questa persona ovviamente vi contatterà e che tipo di ricontatto ci sarà. Allora, qui c'è sicuramente un ricontatto, c'è ovviamente la carta della papessa e la carta della forza. Allora ragazzi, la carta della papessa e ovviamente la carta della forza ci parlano, due arcani maggiori tra l'altro, sicuramente di un tentativo che questo ovviamente personaggio, che questa persona farà nei vostri confronti. La papessa ovviamente rappresenta la consultante, voi sapete che in tarologia ogni singolo arcano ha un proprio ruolo, sia le carte di corte, quindi re, regina, cavaliere, fante, ma anche appunto l'imperatrice, piuttosto che appunto la papessa, l'imperatore, il papa, hanno comunque un ruolo ben preciso. Ecco, ovviamente la papessa è la consultante, quindi qui c'è proprio un chiaro tentativo che questa persona farà sulla carta della papessa. È chiaro che comunque voi sarete la papessa, quindi una persona comunque comprensiva, una persona empatica, una persona che saprà guardare oltre i veli, quindi questa persona sicuramente cercherà in qualche modo di riavvicinarsi a voi. La papessa, diciamo, riaccoglierà questo tentativo, ma la papessa comunque è una donna molto intelligente. È una donna, vi ripeto, buona, che sa perdonare, è una persona empatica, ma è una persona comunque molto intelligente, è una persona discreta, è una persona che pondera e riflette tanto. Quindi, di fronte a questo tentativo che ci sarà, voi vi prenderete ovviamente del tempo, come tipico della papessa, che parla anche di tempistiche più lunghe, diciamo, del previsto, per poter, diciamo, analizzare, anche forse metabolizzare, diciamo, questo tentativo. Cioè la papessa non agisce in maniera diretta, ma, diciamo, si prende nelle giuste tempistiche per poter riflettere e capire come, dove, quando. Quindi sicuramente voi non riaccoglierete ovviamente questa persona a braccia aperte, d'accordo? Cioè di fronte a questo tentativo la papessa non reagisce gettandosi al suo collo, abbracciandolo e ovviamente ribadendogli amore eterno, d'accordo? Con i lacrimoni agli occhi, d'accordo? La papessa reagisce in maniera molto matura, in maniera molto saggia e ovviamente in maniera molto prudente e discreta. La papessa parla proprio di questo, di estrema prudenza. Quindi sicuramente voi accoglierete questo tentativo in maniera positiva, perché comunque la papessa parla, vi ripeto, di serenità e di un atteggiamento comunque costruttivo ed educato da parte vostra, ma poco espansivo. Cioè sicuramente voi accetterete e prenderete comunque di buon grado questo tentativo, ma ovviamente presterete molta attenzione alla vostra armonia, vedete, interiore. Quindi sicuramente la papessa parla ancora comunque di solitudine, cioè una solitudine che voi imporrete alla situazione, ovviamente non cercando immediatamente
un ritorno diretto di coppia o comunque un avvicinamento molto, diciamo, fisicamente, diciamo, importante, intenso da parte di questa persona. Che ci sarà, perché comunque la carta della forza è una carta molto importante che parla appunto di un tentativo che verrà ovviamente fatto da parte di questa persona, un tentativo pratico, quindi la forza può parlare anche di un messaggio, può parlare di una telefonata, può parlare anche di un salutarvi nel caso in cui questa persona vi riveda, ma vi ripeto, comunque la carta della forza parla ovviamente di un tentativo fatto per desiderio fisico, perché la forza, vi ripeto, parla di desiderio fisico, e ve lo dicevo con ovviamente la carta del Re di Bastoni, e parla ovviamente anche comunque di un'emozione, di un sentimento che comunque ancora c'è, perché la forza parla di energia, parla di magnetismo, d'accordo? E anche di un grande coraggio che ovviamente questa persona dimostrerà nel riavvicinarsi a voi, quindi questa persona dimostrerà di avere grande fiducia anche nel vostro rapporto e comunque in quello che ancora prova nei vostri confronti. Si riavvicinerà in modo molto sincero, in modo onesto, in modo trasparente e cercando ovviamente di superare le difficoltà che in qualche modo hanno caratterizzato il vostro rapporto. Quindi è chiaro che la carta della forza parla di passione, d'accordo? Parla di volontà, parla di tenacia, sia per quanto riguarda l'aspetto affettivo che anche per quanto riguarda ovviamente i sentimenti, ma anche appunto l'aspetto erotico della situazione. Quindi vi ripeto, sicuramente questa persona vorrà riavvicinarsi a voi e lo farà. Lo farà, vi ripeto, con forza, determinazione e con convinzione, ma ovviamente avendo di fronte a sé una papessa. Quindi vi ripeto, una donna discreta, una donna molto prudente e in pieno autocontrollo. D'accordo? Cioè voi non sbaglierete un passo, quindi vi comporterete in maniera assolutamente impeccabile e onorevole, perché ovviamente in qualche modo anche interiormente voi andrete a perdonare anche, diciamo, le asperità della vostra rottura, il dolore che può aver causato anche voi questa chiusura, però ovviamente, vi ripeto, non ridarete immediatamente udienza al sentimento e alla passione. La papessa è una persona prudente, d'accordo? Che riflette molto prima, ovviamente, di agire. Quando avverrà ovviamente questa azione da parte di questa persona? Allora, sicuramente la carta del leone ovviamente è legata al segno zodiacale del leone e ovviamente anche dell'ariete. Quindi rappresenta sicuramente i segni di fuoco e quindi rappresenta la primavera e l'estate. D'accordo? Sicuramente la carta della forza parla di tempistiche molto veloci, d'accordo? Quindi questa persona ovviamente non farà passare anni, d'accordo? Cioè non passeranno decenni prima che ovviamente deciderà di tornare da voi. Il periodo, o comunque i periodi, diciamo maggiormente importanti per quanto riguarda, pregnanti per quanto riguarda un eventuale ritorno e questo tentativo sono, vi ripeto, la primavera e ovviamente l'estate, quindi segno zodiacale del leone e anche ovviamente dell'ariete, d'accordo? Quindi sicuramente entro breve tempo questa persona si farà ovviamente avanti di nuovo. Però, vi ripeto, sicuramente non stiamo parlando di qualche giorno, qualche settimana, ma ovviamente anche di qualche mesetto. Però, vi ripeto, quando questa persona tornerà, comunque farà questo tentativo, sarà un tentativo concreto, cioè si potrà toccare con mano, perché la forza parla proprio di questo, cioè di un tentativo pratico, d'accordo, tangibile, che questa persona ovviamente effettuerà nei vostri confronti, ma vi ripeto, in virtù di una grande passione, in virtù anche di una grande emozione che questa persona ovviamente continua a provare nei vostri confronti. Vi ripeto, ragazzi, la carta della forza parla di magnetismo, parla comunque di un desiderio che non si è mai sopito, cioè questa persona non vi ha mai dimenticato e vi ripeto, questa persona non ha mai smesso in qualche modo di desiderarvi. È chiaro però ovviamente che questa persona sicuramente ad oggi, vi ripeto, deve ancora affrontare un, diciamo, percorso evolutivo
4 di spade di cui vi parlavo poco fa, molto importante anche per il proprio equilibrio interiore, per cui questa persona non può agire oggi o domani, d'accordo? Quindi ci sono delle tempistiche pratiche e ovviamente utili, perché questa persona, tra l'altro, quando tornerà da voi, tornerà con la carta della forza, quindi guarita o comunque equilibrata, d'accordo? Comunque, se non altro, fiduciosa e consapevole, ma questa persona ha ancora bisogno di smaltire tutto ciò che è accaduto perché non l'ha fatto sino ad ora, d'accordo? La papessa, vi ripeto, saprà comunque riaccogliere ovviamente questo suo tentativo e ovviamente, vi ripeto, lo farà con sicuramente grande saggezza e maturità, ma vi ripeto, senza necessariamente in qualche modo ricercare obbligatoriamente un ritorno di coppia, cioè non c'è qui un 2 di coppe, d'accordo? Non c'è la carta del diavolo, cioè voi non vorrete immediatamente ricominciare una storia o una frequentazione, cioè accoglierete positivamente questo tentativo, però la papessa tende un po' a frenarlo perché evidentemente ci sono ancora delle cose ovviamente inerenti alla vostra chiusura che la papessa deve ancora capire e sviscerare. Tra l'altro la papessa parla anche di segreti, parla anche di in qualche modo omissioni non detti che però pesano, cioè mettono un carico da 90 sulla vostra separazione, quindi c'è ancora qualcosa evidentemente su cui voi avete bisogno di riflettere e che voi avete bisogno di sapere, di conoscere. Quindi c'è ancora qualcosa che non vi è chiaro. La papessa parla di indagine, parla di osservare in silenzio. Quindi cercherete anche un po' di tenere d'occhio i comportamenti di questa persona. Quindi effettivamente agirete in maniera, direi, impeccabile, proprio per cercare di non soffrire, proprio per cercare appunto di non in qualche modo né portare ovviamente la situazione ad un nuovo epilogo, quindi non cercherete uno scontro, assolutamente no, ma nemmeno vorrete comunque ricominciare un rapporto di coppia. La papessa frena, quindi questo tentativo, ma voi lo frenerete perché, vi ripeto, c'è ancora qualcosa che non vi torna e non vi tornerà ovviamente del passato. Quindi cercherete prima di capirci meglio, di indagare, diciamo, sulla situazione. Però vi ripeto, sicuramente qui il tentativo c'è perché la carta della forza parla proprio di un tentativo che questa persona ovviamente farà, anche semplicemente a livello comunicativo, un sorriso in più, comunque un risalutarvi, un diciamo invitarvi per esempio per un caffè, cioè questa persona cercherà di nuovo di riavvicinarsi a voi, quello sicuramente. Però vi ripeto, la papessa saprà comunque come tenere a bada le intemperanze di quest'uomo così desideroso e voglioso e passionale. Ora, in quest'ultima coppia cerchiamo di capire appunto che cosa voi dovreste e non dovreste fare, quindi il consiglio degli arcani. Qui abbiamo l'asso di spade e qui abbiamo l'asso di pentacoli. Allora, sicuramente l'asso di spade parla di un parlare chiaro, cioè non lasciate ovviamente appunto dei non detti, delle omissioni nel caso in cui questa persona possa ritornare, perché questa persona, vi ripeto, ritornerà. Ma l'asso di spade parla sicuramente di un essere assolutamente chiari, sinceri, in riferimento a qualsiasi cosa questa persona vi possa dire o qualsiasi comportamento questa persona possa avere nei vostri confronti. Mi spiego. Nel caso in cui questa persona torni con un comportamento, un atteggiamento che a voi non starà bene, bloccate immediatamente questa persona nel continuare, nel portare avanti questi comportamenti. L'asso di spade, vedete, è una spada che in qualche modo taglia qualsiasi tentativo di, in qualche modo, truffa, imbroglio, taglia in qualche modo menzogne, bugie, raggiri. Cioè nel caso in cui questa persona, per esempio, non vi racconti della presenza di una terza persona o dell'aver avuto comunque altre persone, cercate comunque di chiarire bene la situazione. Nel caso in cui voi abbiate un'altra persona, questo famoso re di spade, cercate di essere sincere e oneste con questa persona, mettendo in chiaro come stanno appunto le cose. Cioè improntate questo rapporto
alla trasparenza e ovviamente alla verità. D'accordo? L'asso di spade parla di verità, parla di un chiarire, diciamo, la vostra posizione, sia in riferimento a ciò che possa essere accaduto in passato, sia in riferimento a quella che possa essere la vostra condizione, ovviamente, del presente. Cioè, nel caso in cui ci sia ancora qualcosa del passato, vi ripeto, che non vi torni, e c'è qualcosa, ve lo dicevo con la papessa, cercate comunque di essere chiari e diretti, facendo vedere anche all'altro le cose così come stanno. Quindi non abbiate paura comunque di prendere una posizione netta, d'accordo? Quindi sicuramente il rapporto potrebbe subire comunque un rinnovamento ovviamente positivo. Qui abbiamo due assi, quindi asso di spade e asso di pentacoli, quindi sicuramente il rinnovamento c'è, ci può essere. L'asso di spade può parlare anche di una rinnovata complicità, l'asso di pentacoli parla di materialità, di benessere fisico, quindi sicuramente qui c'è la possibilità anche di avere di nuovo dei contatti, diciamo erotici di un certo peso, direi importanti, però date peso e valore a quello che vivete giorno per giorno con questa persona, quindi procedete per gradi, mi raccomando. D'accordo? Quindi l'atteggiamento della papessa è proprio quello che vi viene consigliato. D'accordo? Questa cosa deve ripartire da zero, sono due assi. Quindi dall'inizio, bisogna riprenderla in mano dall'inizio questa storia e questa frequentazione. D'accordo? Quindi cercate di non gettarvi a capofitto, ovviamente, in questa storia. Non è un asso di coppe, non vi viene consigliato l'asso di coppe, cioè di lasciare andare ovviamente il vostro cuore, i vostri sentimenti. Bensì vi viene consigliato comunque di parlare chiaro, asso di spade, quindi cercare verità e dare verità, fondamentale, e asso di pentacoli, comunque vivere anche dei momenti, perché no, comunque anche di una certa serenità, equilibrio, diciamo, e comunque anche se volete contatto fisico, ovviamente con questa persona, però inizialmente non in qualche modo cercando immediatamente il contatto dei cuori. D'accordo? Cioè cercate, mi raccomando, di ovviamente proteggere assolutamente, asso di spade, il vostro cuore e la vostra serenità, quella a cui tiene tanto la papessa. D'accordo? Quindi sicuramente nel caso in cui voi vogliate comunque ancora avere un contatto comunicativo con questa persona, assolutamente sì. L'asso di pentacoli parla appunto anche di comunicazioni. Però, vi ripeto, comunicazioni che siano assolutamente chiare, trasparenti, sincere e ovviamente concrete. Quello che ovviamente vi viene ribadito con l'asso di spade è chiarezza non solo nell'esposizione, ma anche nelle idee. Cioè nel momento in cui ci sarà questa forza, cioè il ritorno da parte di questa persona, quindi il ricontatto, eventualmente questo tentativo da parte di questa persona, vi viene consigliato di avere voi per primi le idee ben chiare in riferimento a questo rapporto. Cioè, fatevi delle domande in riferimento a ciò che volete e vorreste ancora da questa persona. Io rivoglio questa persona? La rivoglio al mio fianco dopo tutto quello che è accaduto, dopo quello che può avermi fatto? Mi renderà felice? Saprà farlo? Questa persona è veramente cambiata? Ha capito i suoi errori? Ma soprattutto la sua presenza al mio fianco mi farà bene? E ad oggi mi fa bene? Sono realmente felice di questo suo ritorno? D'accordo? Cioè cercate di essere chiare, soprattutto con voi stessi, di avere ovviamente un'immagine anche eventualmente irrealistica, ma comunque immaginarvi voi di nuovo al fianco di questa persona e quindi di andare a pensare, immaginare come voi potreste sentirvi. Ecco, la risposta di fronte ovviamente a questa immagine chiarirà ovviamente cosa voi dovrete e dovreste fare. D'accordo? Quindi cercate di avere voi per primi, ovviamente per prime, le idee chiare, nel caso ovviamente in cui questa persona possa ritornare. E quindi agite di conseguenza, asso di denari.
quindi portando a realizzazione quelle che sono le vostre aspettative. Ma cercate, vi ripeto, di agire in maniera pratica, concreta, onesta e sincera. D'accordo? Proprio perché qui ci sono due assi. Gli assi parlano di comunicazione, quindi sicuramente questa persona, vi ripeto, vi farà, scusate, ho mosso la telecamera, quindi sicuramente questa persona di nuovo si farà sentire, o comunque un tentativo, vi ripeto, c'è sicuramente nei prossimi mesi, ma ovviamente, vi ripeto, un tentativo che però la papessa andrà a vagliare ovviamente per bene. Importante è avere chiarezza, soprattutto chiarezza di idee, su cosa effettivamente volete e vi fa realmente bene. D'accordo? Dunque ragazzi, questa stesa termina qui. Come sempre voi sapete che poi comunque io tendo a ovviamente rifare le stese e di conseguenza appunto andremo di nuovo a tenere d'occhio ovviamente la situazione. Chiaramente per il momento, come sempre, vi invito, vi ripeto, alla chiarezza. Ovviamente tenete duro, ricordatevi di mettervi sempre come ovviamente priorità. Buona fortuna e ovviamente a presto!